Ma che non c'è l'airbag qua, ne? Ma che tu non rischi? Va che io ricambio, Cos'è che c'è dentro? È rivestito di miele. Guardala come entra diretta! Benvenuti ragazzi in questo secondo video del nostro viaggio di gruppo Horizons targato Project H in Romania. Dopo aver passato un'intera giornata a Cluj-Napoca, più stretto, oggi iniziamo questo video raggiungendo le cittadine di Sighisoara e di Vișcri. Da domani inizieremo a costeggiare tutti i Carpazi per poi concludere il nostro viaggio. Non perdiamo altro tempo e andiamo a conoscere il Conte Dracula. Ok ragazzi, siamo appena arrivati alla prima tappa della giornata, Sighisoara, una cittadina molto colorata e molto famosa, quindi sarà sicuramente abbastanza turistica. Si tratta di una cittadella che un tempo era sicuramente fortificata, ci sono un sacco di torri d'osservazione, chiaramente un sacco di muri di cinta. La torre più importante chiaramente è quella centrale, che è la torre dell'orologio. Oh miciolino, mao, quanti micini, pieno di gatti. Io non ti tocco, sei un po' arrabbiato. La caratteristica di questa torre dell'orologio è il fatto di avere un carillon con all'interno 7 figure. Il carillon si attiva ogni ora, quindi tra una decina di minuti lo vedremo in azione. Le 7 statue che ci sono all'interno del carillon rappresentano i 7 giorni della settimana, i 7 pianeti e i 7 metalli. Ci stiamo chiedendo se questo possa essere un flop pari a quello che abbiamo beccato in Foresta Nera col cucù più grande del mondo. Siete soddisfatti? Aspettiamo ancora un minutino, poi vediamo se anche questo è uno scam. Suona ma con un minuto di ritardo. Ah, si stanno muovendo le statuine effettivamente. Però dovrebbe girare. Probabilmente abbiamo sbagliato lato perché sul retro c'è un altro carillon. Se ha girato questo invece dell'altro mi arrabbio. Non ha senso perché di là c'è una piazzetta apposta panoramica che affaccia sul carillon. Sono delusissimo da questa cosa. Oltre al danno, la beffa. Horizons, un nome, una garanzia. Altre scale, ma queste sono più belle. Ecco, ed è attraverso questo ponte coperto raggiungeremo la chiesa di Sighisoara, che è in vetta al colle del paese. Ok, la scala è finita, ma siamo arrivati in cima, abbiamo anche un po' di intrattenimento musicale. La chiesa sicuramente molto bella, ma bisogna pagare per entrare, quindi eviteremo di vederla. Molto più interessante dovrebbe essere il cimitero, che sta proprio alle sue spalle. Questo è un cimitero sassone, è uno dei cimiteri più interessanti della Romania. Condividono questo luogo sacro sia personaggi della storia rumena sia della storia tedesca. Sì, comunque il cagnolino è il sorvegliante, ne sta girovagando per tutto il cimitero da solo. L'ha distrutta Horizons. Potevamo essere noi, pensate. No. Guarda, vendono miele. Sì, ma sotto sto caldo, povero miele. Siamo passati dall'incidente al miele. Così. Comunque la nostra Melanie, che non l'abbiamo detto, ma la sua famiglia è di origini rumene, quindi ci sta un po' spiegando un sacco di chicche, di informazioni interessanti sulla Romania. Stiamo vedendo che ci sono tutti gli alberi a bordo strada, ma anche ad esempio i pali della luce che sono dipinti di bianco fino a circa 1,5 metri da terra. Pensavamo fosse per proteggere gli alberi dalle tarme. No, ma anche per quello. Ok, anche per quello, ma in realtà è una cosa, cioè è un'usanza, è un uso comune qua della Romania. Ok, stiamo passeggiando per le vie del villaggio storico di Vișcri, famosissima per i calzini, per la produzione dei calzini, che sono, diciamo, stati la rinascita, la possibilità di rinascita di questo luogo. Mi pare di aver letto che all'interno di questo piccolo villaggio siano ancora attive le vecchie attività storiche come la produzione del carbone e la produzione del ferro. Alice, no. Sei registrato? Quanto te la rischi a bere? Quanto te la rischi a toccare quella roba sul fondo? Quanto te la rischi a berla? La berla la bevo anche. Tu quanto te la rischi a mettere la mano nella vaschetta e raschiare bene il fondo? E se ti dico 50? No, da 1 a 10. È arrivato il 10. Da 1 a 10, solito. Che schifo. Dai, quanto tu la rischi? Va che io ricambio, poi lo faccio a te. No, puoi ricambiare. Facciamo 15? 15? Va bene. Vai. 3, 2,
1, via. 14. Dai, per bere bevi a prescindere tu, dai. Va però. Cagotto assicurato. Non aveva un buon buono. La mia famiglia ogni tanto va a prendere l'acqua, questo pozzo particolare, un pozzo molto profondo, quindi l'acqua puzza. Quando tu apri la bottiglia c'è un odore di uova marcio proprio, ma l'acqua dicono che è depurativa, è un'acqua di fa benissimo. Che spettacolo, guardate ragazzi che bello. Compost toilet. Il buco e via. Noi siamo arrivati qui alla cittadella fortificata di Viškry per il cesso. E dopo aver visitato le cittadine di Šigisoare e di Viškry andremo a visitare prima di tutto il castello del conte Dracula, quindi il castello di Bran. Questo gruppo vuole passare davanti alla fila e ci sono due signoroni e una donnona che si sono messi volontariamente davanti a fare da muro. Crazy, spettacolo. Mi fa morire. Mica ha preso una sfida da quella piccola rosa. L'ho proprio chiusa. Dici fermarmi, oh. È più di un'ora che siamo in fila, ma siamo praticamente sotto il castello. Abbiamo assistito a qualche rissa, qualche persona che voleva superare tutti, ma ci siamo quasi, dai, ci siamo. Cioè, sinceramente sono talmente stanco che non ci provato. Esatto, non ho voglia di vederlo, cioè siamo dentro, voglio uscire da qui. Comunque siamo all'interno del castello di Bran, il castello del conte Dracula, ma in realtà qui il conte Dracula non c'è mai stato. Solamente questa è l'ispirazione che ha dato origine al romanzo di... Il romanzo del conte Dracula è di... Non so di chi è il conte Dracula. Geronimo Stilton. Geronimo Stilton, ragazzi. La cosa che apprezzo un po' poco è il fatto che tutte le pareti all'interno sono intonacate a nuovo, cioè è completamente bianco, sembra quasi che l'abbiano tinteggiato ieri, hanno lasciato scoperti solamente alcuni affreschi. Avrei preferito che tutte le pareti in realtà fossero così come erano nel passato, per vivere di più il castello, così sembra quasi una ricostruzione. Le impressioni che ci sta dando questo castello, cioè non ne vale proprio la pena. Cioè guarda, è finto. Anche quel fiocco là, che cosa c'entra? Qual è il senso di quel fiocco? Poi sei costretto a vederlo di fretta, perché c'è il flusso di gente che ti spinge e che ti costringe ad andare fuori. Cioè hanno avuto tanta fretta ad entrare e adesso hanno tanta fretta ad uscire. E allora? Palis, Elena? quanto te la rischia prenderti un vestito tipico? Foresta Nera è il ritorno. Sono tutti da donna. 25 euro. Tutti da donna. Cioè appunto, tu hai il divertimento se no. E poi mica lo indosso. Quello rosso lo indosserei. Vedi, guarda quanto costa quello rosso. Questi non ce li espongono, costano tanto. Mi piace. Eccoci ragazzi nel nostro secondo appartamento di questo viaggio. È uno spettacolo, cioè. Su 2 piani, disposto su 2 piani, ci sono 2 letti di sopra, uno singolo e uno doppio, e gli altri 2 invece dormono qui sul divano letto, con vista sulla cittadella. Ti alzi e ti spacchi. Oltre alla camera abbiamo a disposizione, in fondo a questo corridoio, eventualmente anche tutta una cucina condivisa, con uno spazio di condivisione per dove mangiare. Quant'altro. Dopo una bella partita a biliardino, che ho lasciato la palla letteralmente al nostro buon Arli perché non sono capace a giocare, ora andiamo a farci una bella passeggiata serale nella città di Brasov. Ok, abbiamo preso questa zuppa di fagioli all'interno del pane. In realtà non è un piatto tipicissimo rumeno, è più ungherese, però la zuppa di fagioli è proprio tipica, è tipica rumena. Testi. Testi. C'è anche il pezzo di carne dentro. C'è dentro anche il finocchio poi, abbiamo scoperto. Com'è? L'hai già assaggiata? Già assaggiata? È buonissima? Buona. Non è proprio una delle mie preferite, ma è buona. Io col fatto che c'è dentro il finocchio la trovo anche leggermente dolce. Preferisco non inserire la cipolla dato che ce l'hanno portata a parte. Il pane è bello stagno, anche perché deve resistere al calore della zuppa e non sciogliersi per farla uscire. Quindi ci sta onesto. Comunque non siamo riusciti a prendere il papnash, quindi siamo qui a prendere i kurtos. Ungherese. Ah, è tipico ungherese. Questa sera è la sera dei piatti tipici ungheresi, ma in Romania. Questa è l'altra pietanza tipica. Questa è rumena però. Langos. Ed è fritto anche questo? È fritto? Base impasto tipo frittella con panna
E formaggio. Viva gli intolleranti al lattosio, ragazzi. Ma tu sei un'altezza troppo alta. Ci sta. Passo buono che carico. E anche leggero sono. Il mio è la vaniglia e mi diceva, la buona Melanie, che è rivestito di miele e quindi tutto questo zuccherino intorno è proprio appiccicato, bello bollente, molto molto dolce, è tutto zuccherato, sa praticamente di frittella, per quelle frittelle delle fiere. Voto? Voto 8. Eccoci ragazzi nel nostro terzo giorno, cominciamo veramente in grande, siamo al santuario degli orsi, un'enorme riserva naturale dove all'interno ci sono centinaia di orsi che in passato venivano sfruttati, poi scopriremo in che modo, e adesso sono qui e sono super protetti. Chiaramente dietro a questi orsi ci sono alcune storie anche abbastanza tristi. Alcuni di questi orsi sono rimasti ingabbiati per circa 2 anni su dei pavimenti di cemento e sono rimasti praticamente traumatizzati, tant'è che spesso li vedono camminare avanti e indietro continuamente come se vivessero all'interno di una gabbia immaginaria. Questa è una delle gabbie dentro cui uno degli orsi qui nella riserva era imprigionato, e una volta che è stato liberato, col fatto che la pavimentazione qui era praticamente una griglia, qui in natura poi non era praticamente più capace di camminare sull'erba, non era proprio in grado. Ci sono addirittura alcuni orsi che per l'eccessiva sofferenza hanno iniziato ad automutilarsi e quindi a mordersi le zampe con il tentativo di strapparsele. Dunque non è un mito che agli orsi piaccia il miele, infatti anche qui ogni tanto gli danno qualche sfiziosità, tagliano a metà il pane, svuotano tutta la mollica, lo riempiono pieno zeppo di miele per poi lasciare che gli orsi si divertano ad aprire il pane, svuotarlo, mangiarsi il miele e poi lasciare tutto il pane per i corvi che svolazzano qua in tutta la riserva. Beh, di orsi ne abbiamo visti un bel po', immagino che la nostra Elena sia abbastanza soddisfattissima, e quindi niente, è arrivato il momento di riprendere la macchina e di iniziare a costeggiare tutti i Carpazi. Prima tappa il monastero di Carta. Come ormai ben sapete, io ho questa passione per le chiese senza la copertura. Cos'è che è successo? Dobbiamo pagare il biglietto, Palis? Lei mi fa che non possiamo pagare con la carta, non abbiamo contanti. Gli ho detto, ok, we don't have cash, so we can't enter. E lei, you can go. Perfetto, quindi monastero di Carta a gratis. No, non mi sono informato, però effettivamente, esatto, ogni tomba ha la stessa data, 30 settembre 2016. 2016. È risolto il mistero del cimitero, sono tutti soldati morti nella prima guerra mondiale e che poi sono stati portati qui nel 1928. Ok, questa è stata una tappa super veloce, adesso ci spostiamo all'ultima destinazione di questo circolo d'anello prima di spostarci di nuovo a Turda e visitare la salina Turda, e andiamo nella città di Sibiu. Abbiamo incontrato 2 familiari di Melanie, suo cugino e sua zia, e ci stanno portando in questa passerella panoramica che ci permetterà di vedere la via storica qui del paese dall'alto, da un punto di vista un po' più originale. Sai che c'è qualche piccione morto qua sopra, perché c'è un odore di morte. Adesso raggiungiamo quella torre, saliremo in cima e vedremo tutta la città dall'alto. Fa ridere perché ci sono le alzate che sono 30 centimetri. First reaction? Oh.
Ed è con questo improvviso cambio di outfit che concludiamo il secondo video del nostro viaggio di gruppo in Romania. Ne abbiamo fatta parecchia di strada in questo secondo episodio, ma ci siamo fatti un bel giro in tutta la Transilvania. Abbiamo fatto un bel bagno all'interno della cultura tradizionale rumena. Quindi ci apprestiamo a chiudere il nostro giro d'anello raggiungendo l'ultima tappa, quella per cui siamo venuti proprio qui in Romania. E nulla raga, come sempre vi ricordiamo di iscrivervi al nostro canale YouTube degli Horizons, di seguirci sul nostro profilo Instagram per avere tutti gli spoiler dei prossimi video e come sempre raga, alla prossima, bella ragas. Dov'era la chiave, Palis? Passa la tessera Palis, al dov'era la citofono. chiave? Qui dentro ragazzi. Ottimo. Cucina. Prima fantastica camera. Il Palis. Palis con la tosse. La mummia. Sei Sei in veranda, lo sai, vero? Sono in veranda, qua fuori c'è l'esterno. Salotto dove dormirò con Elena. Ah, però ce la facciamo bene sul Palis. La stanza della signorina Melanie Bartz con Davide. Beh, matrimoniale, ci trattiamo bene stasera. Vero. Com'è il bagno? Il bagno è mega piccolo, bisogna essere dei buoni contorsionisti. Arni adesso ci mostrerà quali sono le soluzioni per fare la doccia. Sono in boxer. Ah, la non si può. privacy. Davide, fammi vedere come si sta in vasca. In una vasca piccola. O l'altra opzione com'era?